E si stellano nel cielo, come stelle luminose attraversano il cielo blu, di luce gialla ma non ferme per sognare, cadono ed esplodono, distruggono ed uccidono, ordigni lanciati da un uomo solo contro il mondo. Il mondo sta a guardare e i bambini senza colpa volano leggeri, si stellano nel cielo forse per giocare. E il mondo, per amore dei soldi, fa tantissime parole, difende i suoi interessi e sta a guardare.